Eccoci che ci addentriamo dentro lo stadio Tu sei pazzo amare Poi le smettilo Comunque di che forse era qua il pallone Quella è di dove entro io C'è C'è un po' che c'è un po' che c'è? Non c'è nonna Fuggi, fuggi via! Ci dobbiamo fare un giretto! Ci sono le dalle camere, ma... Non ti farei vedere in faccia! Non ti farei vedere in faccia! Oh, dammi il pezzo! Beh, ma se ti anziccano! Non ci fanno niente! Diciamo... Eh, era stata la curiosità! Vabbè siamo ragazzi! Io non lo sto riprendendo! I fuggitivi! Vabbè ormai! Vabbè ormai! I fuggitivi! Cioè, entriamo nelle... Alle telecamere dove sono? Non ci sono! No! Tadendramo, venga! Annaffiamo campo! Annaffiamo campo! Guarda dove sto io! Vabbè! I stollani, gli stand bianchi! Vabbè! Perché lui preferisce il settore hospiti! Perché lui preferisce il settore hospiti! Vabbè! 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 Aspetta! Oh! Futtiamo qualche pallone! piccoli e' in grado benvenuti allo stadio angelo massimino in campo alessio maccarone grazie il biondo io il brutto anzizio mente campo piscia ok facciamo per favore cambiamo settore non mi piace questo non in un po' di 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 e' secondaria di libri nel sangue schifo ma lui dai tutto paro al limite se ci chiedono qualcosa noi siamo andati per il cannello ah non vuoi Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è lui? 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 Sono murato a lui mai Non c'è niente di chi fare O è che siamo andati a campo niente Io so di dove entrare la campo Noi dobbiamo fare tutto il giro Andiamo a mezzo